Musica Hi people of youtube Welcome back to a new episode of Saint Row 1 A parte gli scherzi, benvenuti in questa nuova puntata Ci siamo lasciati le scorse puntate che stiamo avanzando con le missioni dei Vice King E in teoria non so se è un bene continuare solo con una fazione o farle tutte assieme piano piano Io però voglio continuare con questo metodo, vediamo se funziona Decisioni, decisioni Wella army Good thing you're here, I was about to leave without you I don't think I'm feeling the bat today This is always the hardest part for me, you know Balancing stopping power with personal enjoyment Oh, coltellino Johnny ha i miei stessi gusti Anche a lui piacciono i fucili a pompa Forza Johnny, io e te allora No amico Ti prego, dimmi che è ancora con noi Credo di no Peccato, peccato È stato un grande compa... Bella Grande Johnny È per quello che sei il nostro migliore amico Johnny È anche il nostro miglior uomo Eh, si levi poliziotto Sono sicuro che ce la farai Johnny, nonostante sembra un cazzaro Mantiene sempre la promessa data Al senso, se dice che ti ucciderai, ti uccide Sì, sarà un bel rapporto Johnny Un rapporto che ci porteremo avanti per un bel po' di giochi Che salto incredibile No Girti Girti Guardalo Ma guarda che interazioni ha sto gioco Questo l'ha investito Adesso lo mena Eh, adesso scappa Giustamente Eccoli qua Tutti quanti i nostri companion Cioè, ha più interazioni Un gioco del 2006 Di un gioco Del 2020 Ma siamo seri? Beh Siamo qui Hanno già fatto piazza pulita Guarda quanti bei cadaveri Che ci sono in giro E ne è morto uno anche dei nostri Bravo tu Prepariamoci Ok, abbiamo un colpo solo, eh No Non ho colpito un cazzo di nessuno Che sfiga Certo che la pistola è veramente Non dico L'arma migliore del gioco, però Non ti troverai Quasi mai Almeno in queste sezioni iniziali A corto di munizioni, perlomeno Dove sei? Non ti trovi mai a corto di munizioni Con la pistola Dove sei? Non volevo colpire lui nella stomaco Volevo colpire quello lì in testa Dove sei Tania? Aspetta Dove ti trovi? Aiuterò l'altro Ora mi curo Prendendo questo Fantastico Dai Forza Venite fuori Sparo tutti nelle gambe Forza Dai Questo gioco senza Senza mira è veramente Difficile Da gestire Però mi ricordo che il secondo Non è Non mi trovavo così in difficoltà Sarà perché non ci gioco da tanto Quindi Non sono più abituato Forse Come Ulla Qualcuno deve averlo colpito con un furcilazzo a pompa Wellà La birra ti ricarica molto lentamente Però ti dà questa visione affuscata Non mi piace molto Ma l'effetto della birra perlomeno Funzione instant Dai Ok Ok Siamo pronti Guardala che stronza È scappata Chissà cosa succede se ti furi lo spinello Probabilmente stessa roba Però forse più veloce Non lascerete che i Saints prendano il posto Credo Che ci dovrete ripensare allora Allora Con calma Con calma Dov'è finito Johnny? Johnny? Ma porca Tieni Non ti far ammazzare Su Hai ancora due giochi davanti Grazie delle munizioni Ma dove sono tutti i nostri alleati? Saranno rimasti fuori? No Li ho visti sulla mappa Sono rimasti lì all'entrata Geni Geni incompresi Dov'è scusami? C'è un nemico qui ma non lo vedo O è sopra o è sotto Forza Tania Vieni Quando mai? E io invece dico di no Cosa tocchi? Cosa tocchi? Ehm Ah beh certo Ve l'abbiamo permesso Come no Come sempre Ma dai Ah che dolori Johnny E anche tu Ma dai Ma no Johnny Si è già sacrificato Per cosa? Per farci scappare C'è Ma no Merda Eh ma va Devo tornare alla chiesa Ma pensa un po' Che novità No Johnny Madonna Già dal primo capitolo È così un amico Che Mamma mia Che bravo personaggio Che è Ma d'altronde Cosa mi aspetto? Da uno che si chiama Johnny Non posso che aspettarmi il meglio No? Certo che io scappo dalla polizia Col macinino di mia nonna Aiuto Troppa gente Devo scappare a piedi Help Con tanto fuggo Bisogno di trovare un'altra Macchina Devo trovare un'altra macchina Da qualche parte Aspetta Io intanto Mi infilo in vicoli piccoli Dove le macchine Non possono passare Da queste parti Non mi possono prendere No? Se non sanno dove sono Non mi possono acchiappare Come non detto Fan culo Polizia Oh Ho trovato un cd Mentre sfuggi Mentre fuggivo Fantastico Ma porca puttana Polizia di merda Aiuto Aiuto È stata una pessima idea Fuggire A piedi Eh merda Mi hanno preso Ecco Stavolta il macinino Magari non lo prendiamo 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 un'arma Prendiamo un'arma Prendiamo un'arma migliore Questo giro Un'arma Una macchina Volevo dire Oh ho trovato Oh ho trovato Io più che ricaricare Non c'è No mi sono Non c'è No c'è No c'è No c'è No c'è No, mi dissocio Eh esatto, si sembra per una cosa Non andare a farti sparare Che occhioni giganti che c'ha quello lì Guarda, c'ha gli occhi da cerbiattone Enormi, così Secondo me lui non è d'accordo invece Piani migliori Quanti soldi? 1000 dollari Un po' pochi, eh Un po' spiccioli, eh Fanculo, Johnny è stato rapito Quindi signori, vi ringrazio per avermi seguito Come non so se mi hai seguito Se volete dirmi qualcosa, sempre qua sotto Noi ci vediamo Alla prossima puntata, ciao a tutti Alla prossima puntata, ciao a tutti